Il pitone pitonato viene alla porta si scusa un po' gli servirebbe una manciata di sale purtroppo porta sfiga la manciata di sale voglio per caso aperitivare con lui Il pitone pitonato scusi lei ha la faccia da serpente non so se il pitone vivrebbe felice con lei un serpente ha bisogno di acqua mangiare e amor